Dimentichiamoci per un attimo le temperature rigide e iniziamo a sognare la primavera. Usciamo dalla nostra comfort zone, da quegli abiti neri, grigi, marroni e pensiamo che ad attenderci ci saranno invece splendide giornate di sole che ci invoglieranno a vestirci colorate. Ebbene sì, la moda primavera estate 2024 sarà decisamente ricca di colori e sfumature, dal rosa al giallo al rosso lucido, alle rifiniture glossi, al ciclamino e all'immancabile bianco. Grandissimo ritorno, il verde menta e il salve, lo vedremo davvero un po' dappertutto, quindi abituiamoci all'idea. Re di stagione, l'azzurro e il blu vibrante, da binara ad accessori sempre molto colorati, il tutto molto chic. Tante saranno le idee per la scelta dei nostri outfit, grande ritorno del blazer ma non più over con il taglio maschile tipico di questo inverno, ma finalmente per la gioia di molte sarà slim, chancrato, decisamente iperfemminile. Teniamo pronto nell'armadio anche il trench, non solo quello classico beige, ma anche di pelle. Occhio, perché sarà il capospalla anche per le belle giornate, l'importante è che sia lungo fino quasi a toccare i piedi. Al via gli abiti lunghi, sbolazzanti, trasparenti, anche con dettagli cut out. Per chi ama spoggiare le gambe, ecco gli hot pants e i mini dress. Per le più sportive o per una moda più comoda, il denim non tramonta mai, jeans e camicia incompleto. E poi grandi volumi per le borse, decisamente all'insegna della praticità. E ancora scarpe con tacchi alti e comodi, omidi, particolari moccasini platform in tanti colori. Perfette le ballerine a punta o modello Mary Jane, il tutto per un look impeccabile. Attenzione sempre ai dettagli, perché fanno la differenza.